Il presepe Questo anno faccio il più bel presepe della mia vita Ho fatto pure il disegno, un progetto, un coppumuro Il pastorello, il terzo piano, mi ha incontrato per le scale e ha detto che lo fa pure lui il presepe Dice, facciamo la gara, sta fresco Lo faccio rimanere la bocca aperta La colla, l'ha squagliata? Luca, io ora mi sono aiutato Se mi date il permesso di vestirmi e andare a fare la spesa, è bene Se no, oi, ma sento E aspettiamo l'ordine del signor Luca Cupello Che è comandato? Non l'ha squagliata No E io che cosa ti avevo detto ieri sera? Domani mattina, appena ti svegli Prima di fare il caffè, squaglia la colla Altrimenti io non posso lavorare Domani non è pronto il presepe Vabbè Che buona Ma se mi sta Hai svegliato o non dillo? Ecco qua Facciamo la colla Stamattina mangiamo colla Quando viene il Natale, non c'è chiudica Colla, pastura Puzze e pittura Sei diventata vecchia Ecco Vecchia Puzze e pittura E vediamo Qua Ci sono Qua Qua Grazie a tutti.